La mia figlia è onorata Oggi è venuta una bambina in tribunale, vuole divorziare Io non so che fare La legge non impedisce questi matrimoni Starà bene come stava a casa tua Hai la mia parola Dio ti benedica Dio ti benedica Vieni qui Non mi toccare Sazzi È vero che molte si sposano giovanissime Ma nessuna è mai venuta qui a chiedere di divorziare È un caso difficile Non lo so Non lo so dove ci porterà tutto questo Forza torna a casa Piuttosto mi butta di sotto Non è stata tirata su come si deve È qui per rovinarci la reputazione Madre lui mi fa male Mi fa fare le cose brutte Lui è tuo marito Ha tutto il diritto di farlo Sì ho dormito con lei È mia moglie Che ci eri sbagliato? Quindi ha avuto rapporti con lei anche se ha solo dieci anni? L'ho sposata con il consesso del padre Allora quale reato è commesso? Ditemelo voi Io non lo so Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti